Siamo alla vigilia di Capodanno e giustamente rendiamo onore ai ristoranti andando a cercare la ricetta di questo fine anno. Ci troviamo a Indignò, esattamente in questo locale che è a Raveo, incastonato nelle Alpi Carniche. Vicino a me, Gloria Clama, da talento di MasterChef, possiamo chiamarla finalmente chef. Sì, ebbene sì, siamo arrivati allo chef, è il sogno realizzato. Un sogno realizzato che coltivavi da tanto tempo, serviva proprio questa trasmissione per cercare di portarti fuori da quel mondo delle fabbriche. Eh sì, grazie a MasterChef alla fine è stato un grande trampolino di lancio, ho potuto realizzare il mio sogno, quindi ho aperto il mio ristorante. Come sta andando? Sta andando bene, nonostante il periodo negativo Covid, diciamo, sta andando bene. Ecco, immaginiamo che tu hai aperto, se non sbaglio, nel secondo semestre del 2019, quindi a ridosso della pandemia, non sono stati tempi comunque facili. L'apertura del ristorante è stata a ottobre del ristorante, quindi 6 mesi giusto prima della pandemia e partiti alla grande, poi ci siamo stati bloccati dalla pandemia. Come l'hai vissuta in quel periodo? Diciamo che abbiamo studiato un pochettino, cercato di valutare un po' di ricette, un po' di ingredienti e abbiamo preso come un periodo, diciamo, un po' di relax forzato, molto forzato. Sì, facciamo un passo indietro, facciamo il passo indietro prima ancora di MasterChef. Tu lavoravi come operaia, però quella vita non ti stava stretta. Diciamo che lavoravo in fabbrica, più che altro era un lavoro per vivere, diciamo non perché ti piace, adesso è un lavoro che mi piace. Lavoravo in fabbrica, non è che abbia mai, diciamo, parlato male del lavoro, alla fine ci stavo bene, la compagnia era bella, si stava bene, ma non era il mio. Come ti sei buttata poi a capofitto in quell'avventura? Cosa ti è saltato in quel momento? E alla fine, dopo aver fatto un percorso così, o cambiavo vita, quindi erano due le cose, ho cambiato vita. Quanti mesi nel talent show? E 3 mesi di registrazione, che Tanto studio, immaginiamo. studio, sì, si studia, poi ognuno è libero di studiare oppure no, ma essendo 20 persone e tutti eventi con la stessa passione, è normale che si parli solo di cucina senza annoiare nessuno. Senti, è facile essere, o difficilissimo essere imprenditori in Carnia, puntare a diventare chef in Carnia? E diciamo che in Carnia imprenditori è un po' dura, diciamo deve essere proprio passione, quindi bisogna farlo proprio per amore. Che- Qual è la difficoltà soprattutto? E diciamo che a livello turistico non è che ci sia un gran turismo, però io ho notato che sto portando molta gente da fuori, proprio vengono apposta per venire ad assaggiare i miei piatti e quindi è già una buona cosa avere questo riscontro. Il nome te lo sei fatto? Quando dici da fuori intendi tutta la regione? Dalla regione, ma anche clienti proprio da fuori regione, quindi clienti che l'hanno presa come viaggio e nel viaggio per conoscere il Friuli o la Carnia, tappa obbligatoria Indinio. Essere messi dopo un Venezia, prima Venezia, poi la tappa Gloria, quindi diciamo che fa molto piacere. Ecco, quando parli di viaggio, viaggio vuol dire anche viaggio culinario, no? Quando tu fai questi menù degustazione, che cosa vuoi dare al cliente? Ma io con i miei menù degustazione voglio portarli nei miei ricordi, portandoli nei boschi, nei prati o nei ricordi che avevo io da bambina, come la granita all'abete, quando la mangi è come essere in mezzo al bosco, o adesso c'è il gelato al lichene che poi vi farò vedere. E infatti hai già cercato di attirare l'attenzione del nostro telespettatore perché dopo vi daremo anche la ricetta, insomma, di questo fine anno, un po' l'ha già detto, questo lichene che magari uno dice ma dove lo vado a prendere anche? Il lichene è nel bosco, il lichene si prende nel bosco, sugli alberi, è il rimedio della nonna di una volta per la bronchite, visto che adesso periodo Covid facciamo qualcosa per risolvere un po' i problemi di respirazione, c'era il gelato, cioè no il gelato, c'era il latte, miele e lichene, latte caldo col miele e licheni. Io ho voluto portarlo nella mia cucina, nei miei piatti, nel mio ristorante, come gelato al lichene con il miele.
Quindi tutto un viaggio all'interno del territorio, tu quello che cerchi di esaltare sono i sapori di una terra. Sì, i sapori del Friuli, della Carnia, i sapori del territorio, del bosco. ehm, Anche solo il fatto di portare di solito avevo il gelato al fieno, quindi portare il fieno a tavola. Io quando mangio quel gelato lì mi vedo che corro nei prati da bambina, quindi sono i sapori nei miei ricordi. Quindi il Friuli, però in profumo, cioè il profumo ma messo nel piatto, che all'assaggio lo senti come se lo annusassi, ma invece ce l'hai al palato. Senti, hai parlato di profumi, sapori di questo territorio e quando uno dice Friuli tu dicevi sì, Venezia e poi arriva da me magari. Questo è un grande successo immaginiamo, ma anche una grande scommessa quando si è abituati a dire ma il Friuli non è solo frico, è ovvio che magari è il piatto magari che è magari maggiormente conosciuto, non è come salame con l'aceto, faccio un esempio, altri tipi di piatti, ma quant'è difficile anche farlo capire ai friulani o alla gente del territorio che esiste altro. No, lì diciamo, è proprio difficile perché il frullano è anche molto cocciuto, da cocciuta. Diciamo che siamo molto testardi e ci mettiamo in testa che quando si va a mangiare si mangia polenta e frico e invece io voglio proprio dare un'esperienza diversa, cioè più che una buffata è più un'esperienza, un viaggio nel territorio, però fatto in modo diverso. Ecco, a proposito di passione, quella ti ha aiutato, insomma, a poter arrivare al successo, ad aprire il ristorante, immagino non da sola. C'è Mirko che è dietro le quinte, non lo sveliamo, però ti ha dato una grande mano, insomma. Io prima di arrivare qui dentro in questa trasmissione di screenshot ho detto a Mirko l'anima del design, ma non so se l'ho detto giusto, perché lo potete notare, la passione e la cucina c'è la Gloria, ma l'arte del design c'è la mia. Sì, alla fine diciamo che entrambi abbiamo il voler portare in alto questo locale, quindi da una parte c'è lui che abbiamo in sala mio marito che tra design e anche per i vini e servizio sala è lui, quindi si vede che c'è una persona in sala che ci tiene, una persona in cucina che ci tiene, quindi diciamo che forse assieme ci stiamo bene, con la porta in mezzo assieme ci stiamo bene, dai. Sì, è fatta cambiare vita praticamente, cioè Sì. l'hai costretto oppure no? Diciamo che lui il suo lavoro lo fa ancora, ma gli faccio fare un lavoro doppio, dai, lo facciamo lavorare il doppio. Allora, manca poco alla fine della prima parte di trasmissione, in questi primi 10 minuti, poi ci trasferiremo in cucina, ci spiegherai un po' i segreti di questa cucina. Come sta andando questo periodo natalizio? Abbiamo sentito tante di persone in isolamento, tante persone in quarantena, la mancanza di cene sociali, di questi vecchi cenoni che c'erano una volta. Avete sentito anche voi questo contraccolpo? C'è un periodo con molte disdette, diciamo, adesso da Natale ci sono molte disdette, vediamo, speriamo passi sto periodo, altrimenti ci conveniva far ferie a Natale a questo punto. Addirittura. E quasi quasi. Natale, Capodanno, come le passate? No, noi Natale abbiamo tenuto chiuso, abbiamo passato il Natale in famiglia e Festa anche per i dipendenti, insomma. sì, festa per i dipendenti e per noi abbiamo passato in famiglia e il Capodanno passeremo il Capodanno in famiglia. Quindi Natale e Capodanno abbiamo deciso proprio di restare chiusi come ristorante. Senti, il Natale l'hai trascorso con i vecchi ricordi, con la famiglia, quindi con i vecchi sapori di una volta? C'è la Gloria quando è fuori dalla cucina, prepara i piatti tradizionali o si inventa qualcosa di particolare anche all'interno della famiglia? A Natale ho portato i miei e i genitori di mio marito qua al ristorante, quindi l'abbiamo fatto qua al ristorante ma con la famiglia. Quindi ho proposto dei piatti che faccio al ristorante e dei piatti anche un po' più rustici, conoscendo i personaggi, diciamo, ho dovuto portare un po' di più rusticità, quindi anziché un filetto di cinghiale, uno stinco di cinghiale con polenta, quindi un po' più rustico. Bene, ok. Il problema è che io non li preparo nessuno dei due, sono abbastanza bravo in cucina, ma sinceramente il cinghiale non mi viene da farlo magari, è sempre è una novità, ecco. Un altro piatto che magari dopo ci porterei a vedere questo gelato con l'Ichene, ma qualche altro piatto che va magari maggiormente per Capodanno?
Ma a Capodanno di solito si punta sul classico cotechino lenticchie. Io l'ho riproposto, che avevo fatto un'intervista fatto in modo diverso, ho fatto un antipasto col cotechino e sopra un cuscinetto di pane croccante al nero. Croccantezza, come avete spiegato, croccantezza, gusto. Sì, alla fine la parola magica di Masterchef, la croccantezza. Bene, allora andiamo in pubblicità e poi ci trasferiamo direttamente in cucina insieme a Gloria Clama. Cercheremo di capire cos'è questo, come lo chiamiamo questo piatto, visto facciamo la stessa domanda che facevano direttamente al Masterchef, come lo chiamiamo questo piatto? Semplicemente lichene. Benissimo, pubblicità. Durante la pubblicità siamo andati in cucina, adesso siamo usciti, ci manca l'ingrediente principe che ce lo presenterà Gloria. Eccola qua. Eccoci qua. Qua abbiamo il lichene, abbiamo la cialda al miele e il lichene candito. Adesso lo facciamo vedere, lo inquadriamo a favore di telecamera. Andiamo in avanti così impiattiamo come i veri chef il piatto famoso. Eccoci qua. Allora, cominciamo. Di che cosa si tratta, per chi si fosse collegato solo adesso, Abbiamo un gelato al lichene. Che abbiamo chiamato come piatto lichene. Lichene, abbiamo un gelato al lichene, poi abbiamo una melata, il miele di mio zio che vado a rubare nelle cantine di casa, quindi la melata, e qua abbiamo una cialda al miele e un lichene candito. Il lichene si va a raccogliere in montagna, sugli alberi, e adesso non ci tocca che impiattare e assaggiare. Assaggio, posso? Vediamo chi si litiga l'assaggio, arrangiatevi. Ci sarà qualcuno che assaggerà. Ok, proviamo? Sì, andiamo. Allora, Spiega un po' il procedimento, Io com'è? bagno il cucchiaio. Allora, bisogna bagnare il cucchiaio. Bagno il cucchiaio e adesso faccio la quenelle. La quenelle consiste nel... Ecco qua, la pallina di gelato praticamente. Ok. Adesso ci mettiamo la melata. Un piccolo tocco da chef praticamente. Certo, è un vero impiattamento, come lo vediamo in televisione, finalmente lo vediamo anche realmente. È la nostra cialda. Adesso non ci tocca che mangiarlo. Allora, non ci tocca che mangiarlo. Come si mangia? Cucchiaio. Adesso provo? Devo provare Adesso con... prendiamo un Adesso cucchiaino. prendiamo un cucchiaino, ci arriverà il cucchiaino direttamente Compriamo la cialda. da Mirko che è andato un momento in cucina. Ecco, sì esatto, tutto avviene in presa diretta, quindi Ecco, direttamente. come facciamo il Allora, cucchiaino. quindi io Sì, si rompe. posso prendere anche il lichene a questo Certo. punto, perché tutto tutto è Si commestibile. mangia tutto. Ok. Abbiamo un po' di amaro finale che però va a bilanciarsi con il miele. Buonissimo. Buono? Poi io sono goloso. Quindi Ci sta? toccato proprio... Nel piatto, dai. Toccato proprio nelle proprie corde, ecco, vedo anche Paolo Bassi che è tutto bello contento, magari anche Paolo dopo mangerà insieme a me, questa è veramente questa primizia. Tutto chilometro zero, Tutto più o meno. Più o meno chilometro zero, perché un po' di strada per andare nel bosco, diciamo, dobbiamo farla. Adesso mi è arrivato l'amaro, cioè l'amaro è dopo. Però se mangiandolo assieme abbiamo il miele che va a bilanciare l'amaro. Quindi è un dolce un po' amaro, però se ricordiamo bene la nonna ci dava le cose da mangiare per la bronchite, per la tosse, erano talmente fastidiose ma talmente amare che davano fastidio. Noi qua oggi abbiamo messo anche un lichene un po' più grande, di solito lo metto più piccolino. E adesso invece diciamo che si bilancia. Rimango... Dirlo tranquillamente così Sì, vediamo. no, certo, Ti tengo io il finisco. microfono e tu mangi, facciamo così? Sì, guarda, Ok. sono veramente... Io ne Sentiamo mangio... lo scrocchio. Ah, lo scrocchio, ecco. Bene. Eccolo. Questa è una Prendo cialda al ancora. miele che sarebbe come una lingua di gatto, Mm, però è fatta col miele. buonissimo, veramente. Bronchite No, com'è? Tosse? No, bene, Vie tutto a posto. respiratorie, No, posto? stavo già bene prima. Sì. Però veramente sentire il gusto dopo del lichene che ti entra dentro, ti si apre, mentre spiegava Gloria,
Avevo praticamente come le sto Vicks gusto, Vaporub, se non a sto volevo gusto amaro, c'è precisa. proprio di sì, Sì, alla esatto, fine. mentre si apre i bronchi praticamente. Ma quanto si sta a fare questa ricetta? E diciamo ci sono 12 ore di riposo sicuro, perché il gelato una volta fatto bisogna lasciarlo riposare 12 ore prima di abbatterlo. Quindi c'è l'infusione del lichene con il latte, quindi bisogna mettere in infusione il latte e il lichene e dopo si va a fare un gelato. Fatto il gelato bisogna fare la cialda che come si vede ci si litiga un po' a fare sta cialdina. Ecco, no, spieghiamolo perché qualcuno se si mette per la prima volta a farlo, domani dice io ho preso allora, lichene, devo andarmelo a prendere da qualche parte, devo andare a Pradibosco, ma mi pare che sia Diciamo, un ci po'... vuole un po' di bel tempo per andare a prendere il lichene, intanto. Ok. Beccare l'albero giusto, il posto giusto. Quindi raccolti i lichene, bisogna anche passarli, lavarli, poi candirli. Poi bisogna metterli in infusione con il latte. Messi in infusione con il latte facciamo il gelato. Quindi andiamo a fare un classico gelato, però è una ricetta che devi bilanciare a sapore. Quindi c'è del lichene più forte e lichene meno forte, quindi devi andare a bilanciarla all'assaggio, al sapore. E come sappiamo i gusti cambiano, il gelato se è freddo o caldo cambia gusto, la percezione del sapore da freddo è una cosa, da caldo è un'altra. Quindi quando lo assaggi da caldo devi ragionare che da freddo ha un altro sapore. Quindi c'è un po' di studio, dai, dietro. C'è un po' di... Paolo, puoi inquadrare il raccolto Qua direttamente? facciamo così. Qua abbiamo i licheni. Questi non sono canditi, questi sono così come raccolti, li ho solo puliti un pochettino e li ho messi qua così possiamo anche annusarli. Chi è curioso può vedere come sono fatti. Diciamo che come profumo dà più profumo il fieno di solito che non il lichene così. Il lichene lo sprigiona più dopo un'infusione. Per quello la Interessante. nonna ci faceva ste Adesso faccio la domanda cose a di... tradimento, subito, visto che a Masterchef ti ho insegnato a fare tutta impresa diretta con la Mystery Box a tirare fuori. Non ti presento gli ingredienti, ma dimmi un'altra ricetta, insomma, che consiglieresti subito all'istante. Una Velocissima. ricetta da consigliare per Natale. Sì, ma sempre un dolce. Ah, un dolce, i ricordi della nonna. Ah, Quindi una mela cotta, mela cotta. Mela con la cotta. cannella. Quindi mela cotta, gelato alla cannella e un mousse fatto con la panna che facciamo bollire aggiungendo lo zucchero e creiamo questo mousse. Come le caramelle che mangiavamo da piccole, quelle le mousse gommose, ecco, quindi un gelato alla cannella, che io amo la cannella mi dà l'idea di Natale in maniera impressionante, e la mela cotta che per me è ricordo, la nonna metteva la mela sul forno, quindi mela cotta e gelato alla cannella con un po' di mousse. Senti Gloria, allora, tutto buonissimo, però adesso abbiamo parlato di passato e presente, dove ti vedi nel futuro? Ti vedi sempre qua? Qua nel futuro, ormai il contratto c'è, qua devo portarlo avanti e portarlo abbastanza in alto, dai. Mai pensato di andare all'estero o da altre parti, in altre parti d'Italia? Immaginiamo che tu abbia avuto, insomma, delle offerte subito dopo la trasmissione Allora, televisiva. diciamo che mi hanno definita più carnica dei carnici. Che è un pregio o un difetto? Sono entrambi, secondo me sono entrambi, pregi e difetti. Ehm, diciamo che sì, i viaggi sì, però un giorno uno mi ha chiesto ma dove andreste a vivere? Dove andrei a vivere? Sto bene qua, io sto bene dove sono, perché devo cambiare posto? Ma c'è chi andrebbe a vivere, che ne so, a Hawaii, in America, in qualsiasi parte del mondo, chi a Parigi. Perché andare a vivere lì? Cioè vado, faccio toccata e fuga, 10-15 giorni, torno, sto bene qua, cioè alla fine Qua se secondo non te mi hai tutto? muore, alla fine C'hai quindi... tutto qua, tu dici? Ma non so, cioè, sto bene. Cioè, perché devo andare in un altro posto? Magari potrei stare bene, ma alla fine forse sono troppo legata al mio territorio. Diciamo troppo. Come mi hanno definita anche a Masterchef, ti sposteresti? E io dico, sì, le radici ci sono, mi posso spostare, ma le radici restano sempre lì. E la cucina friulana secondo te ha potenzialità anche di farsi conoscere all'estero, quantomeno in tutta Italia? La cucina friulana è già conosciuta all'estero, secondo me. Io so che c'è il frico che gira all'estero. Sappiamo che abbiamo avuto anche un altro chef che come Masterchef è approdato a Masterchef all'estero e anche lui ha portato il frico e il frico
Ha vinto poi oltretutto. Sì, lui ha vinto, anzi è stato anche a cena qua da me. Addirittura. A pranzo, anzi più che a Ha cena. fatto i complimenti oppure vi siete dati battaglia per parlare? Ha fatto la battuta, mi fa tu sei in un alto livello, faccio no guarda sei tu che hai vinto, non ho vinto io, quindi sì, alla fine diciamo ci sono stati molti complimenti sia da parte mia che da parte sua, però no, veramente è una bella persona anche Luca, quindi Non hai sentito più invece i vecchi chef, quelli che ti hanno istruito a Masterchef, non li hai più sentiti? Diciamo che siamo molto fuori zona noi qua, fossimo a Milano sarebbe molto più facile passare a trovare Gloria, ma qua diciamo qua bisogna venire per forza, quindi chissà se un giorno arriveranno. Comunque hai portato all'Aveo qualcosa di nuovo, diciamo, no? Cioè in questa montagna dove non c'è solo lo Zoncolan, che è qua vicino, insomma, ma c'è altro, insomma, c'è ristorazione, c'è prodotti, c'è territorio, c'è molto altro. Ecco. No, infatti diciamo abbiamo portato un po' di turismo anche a Raveo, infatti si nota anche già vedendo dal Non solo giro biscotti. di macchine, sì, non solo i biscotti, non solo le nostre carissime S di Raveo, ma anche abbiamo anche il turismo alla fine che vengono per assaggiare i piatti. Poi qua vicino abbiamo anche l'albergo diffuso, quindi chi viene può anche magari fermarsi a dormire e ci sono molti che vengono e si fermano anche a dormire, quindi vengono per fare l'esperienza culinaria e si fermano. E infatti l'incremento di turismo qua c'è stato. C'è stato, ecco. Diciamo che un una po' buona di turismo notizia. l'ho portato, dai. Una buona Sì, notizia. sì, dai, sì. Allora, dovremmo essere quasi alla fine della nostra trasmissione, ci mancano 3 minuti. La stella quando arriva? Cioè, capisco che c'è stata la pandemia di mezzo, no? Ma adesso comunque non cerchiamo scuse. La stella la vogliamo. Dov'è che sono i recensori, il che viene a recensire? Aspettiamo che vengano a recensire, dai, a questo punto, quando arriva. Diciamo che c'è Arrivano in borghese, non si fanno riconoscere. fanno riconoscere. C'è qualcuno che dice che non è bello, cioè è bello seguire le stelle, ma non è bello acchiapparle. Quindi noi intanto le seguiamo. Tanto seguiamo, poi se le prendiamo magari non dispiacerebbe per niente, sarebbe un bel premio. Un bel premio. Allora, io concludo la trasmissione mangiando l'ultimo boccone, giustamente, di Capodanno. Ti tengo Nella il vigilia di microfono? Capodanno. Sì, Ah, ecco, ecco. facciamo così, perché io sono goloso e il lichene me lo mangio fino alla fine, sia il gelato, sia, come si chiama che non mi ricordo? cialda. La cialda La di... salda al miele. Al miele, ok, giustamente che ricorda gli alveari, no? Ecco. Ho fatto il crunch. Quindi la croccantezza c'è. L'amaro c'è, il dolce c'è tutto. Buona serata a tutti. Per l'ultima puntata di Screenshot ci vediamo domani. Passiamo dal dolce Ma al vino. Scusa, auguriamo un buon Ormai ha preso... 2022 a tutti i telespettatori, quindi Esatto, tanti auguri. di buon 2022, ma buono, buono veramente. Ciao a tutti. Ciao.